Ti muovi sul letto delicata come l'ingegno di zampe d'una cavalletta. Le mutandine blu sullo spigolo del fianco sono un taglio d'ombra in un vicolo di sole. Risalti tutta sul bianco del lenzuolo. Appoggi il capo ai cinque asciugamani appena lavati, piegati, che ti ho dato perché non ho un cuscino. Questa casa è com'è. Sono buoni, profumati, dici e continui. Mia madre non mi ha abbracciata mai, nemmeno da bambina. E la tua? Guardo i cerchi di colore nell'iride dei tuoi occhi. Nemmeno la mia. Fai un gesto del capo come un pesce che affiora. Hai le labbra sottili. Siamo a letto insieme. Ne convengo. Di fatto, sì. Vorresti fare sesso? Mi domandi allargando le palpebre. È una domanda difficile. Provo a svicolare, ma tu sei perentoria. È difficile, però non mi hai risposto. Mi mancano dei passi ad arrivarci. Allora questa notte non si può. Sei bellissima, stesa su un fianco, una spallina del reggiseno scivolata sul braccio, l'ombelico, i capelli di un biondo ventilato di cortili. No, ti confermo. Cosa pensi? Chiedi cogliendo astuta un mio silenzio. Niente, impossibile, ridi. Va bene, pensavo al tuo corpo mirabile e al mio che troppo stona accanto. Mi fai una smorfia. Sono tutt'altro che perfetta. La perfezione è astratta, tu sei viva. Mediti un attimo. Sono a letto con te e non sono a disagio. Ne sono contento, ti rispondo tenendoti la mano. Tu guardi la finestra. È già la luce del mattino? Non so, forse è la luna che si scopre da nuvole. L'usignolo, l'allodola mi viene in mente, ma tengo per me, in quanto totalmente fuori luogo. Dormiamo un paio d'ore. Ti rannichi di spalle, il tuo collo fragrante a portata della mia bocca. Non lo bacio, ma lo venero come dono prezioso. Mancano dei passi. Le madri non abbracciarono, eppure. Siamo bravi lo stesso. Possiamo stare qui sull'orlo che sappiamo, né fuggire né approfittare, con un garbo libero, inedito, nuovo, rivoluzionario, medicare d'amore, la fragilità.